tale quale il ricordo di Mia Martini, con un brano scritto da Ivano Fossati, e non finisce mica il cielo. Se manchi tu, sarà dolore o sempre cielo, fin dove vedo. Chissà se avrò paura, senso della voglia di te, se avrò una faccia pallida e sicura, sicura, non ci sarà chi rida di me. Se cercherò qualcuno che sappia già cos'è, che non finisce mica il cielo, e se la verità possa restare in questo cielo. Brava, brava, brava Francesca, grazie di averci regalato questa emozione. Tutti in piedi, escluso uno, non posso dire chi. Plati, ansia, scusami, Loretta. Mi hai lasciato veramente senza parole. Non era un pezzo facile perché, vabbè, imitare Mia non è facile mai, ma ci sono alcune canzoni in cui lei usa questo graffiato tantissimo e quindi, volendo una caratteristica sulla quale puntare per fare l'imitazione, qui lei era molto intima, molto pulita, la voce ancora non si era operata ai noduli, quindi aveva una voce ancora chiara, diciamo, ancora... Sei stata bravissima e poi hai interpretato proprio con dolcezza, veramente... Giorgio. Brava Francesca. Guarda Francesca, per me questa tua esibizione di stasera vale il tuo tale quale. Vale la pena soltanto di averti avuta qua per questa canzone di stasera. Una canzone emozionante, quindi viva Mia Martini e viva un Fossati straordinario che ha scritto queste parole meravigliose. Grazie. Grazie. Maggi. Beh, voce graffiante, dolorosa, quella di Mia Martini. Meravigliosa, e poi io la posso paragonare quando lei interpreta, come se fosse qui ancora, grazie a Dio, tra di noi, qualsiasi canzone che interpretava Mia Martini, a me sembrava di vedere Edith Piaf, perché aveva questa grande interpretazione, riusciva a parlare col pubblico,
come se dovessero ascoltarla bene, come se dovesse dire delle cose meravigliose, che poi nei testi anche di Mimì dice delle cose meravigliose. Come diceva prima Loretta, io avrei sforzato di più la voce nella parte finale, sarebbe stata veramente perfetta, comunque sei stata molto elegante e mi ha fatto venire anche i brividi. Bravo. Lati! Insomma, io questa sera mi faccio seria, è vero, mi sconvolge il fatto di essere d'accordo con Cristiano Malgioglio, ma comunque hai avuto il privilegio e l'onore di cantare una canzone non facile di Mia Martini. Se posso usare solo per una volta una licenza di Loretta, lo vorrei dire anch'io, chapeau tesoro! Molto bene, brava, accomodati Francesca!